dolce, sensuale, seducente e dura tantissimo. Ma ora basta parlare di me e parliamo di Dream Sea di Lorenzo Pazzaglia. Ciao gente, io sono Fabrizio, questo è The Cantankerous. Oggi parliamo di un profumo di Lorenzo Pazzaglia, che si chiama Dream Sea. Presumo sia un flanker di Black Sea. Non gliel'ho mai chiesto, in realtà non so se la cosa è ufficiale, ma io l'ho sempre inteso così. Perché questo profumo ha la stessa base di Black Sea, ma è molto più dolce. Sulla base di Black Sea, quelle note salate, polverose, è stata messa una vaniglia. Una vaniglia rotonda che effettivamente io mi sarei aspettato un profumo del genere da Pazzaglia, perché lui, essendo un cuoco, è abituato a mischiare sapori per creare sapori nuovi. E qui è riuscito a bilanciare la vaniglia con le note salate. Ha fatto una vaniglia salata, una vaniglia marina. È un marino gourmand. È un acquatico che ha qualcosa di dolce. Ha una ottima nota dolce in apertura, si sente da subito la vaniglia, è rotonda, è morbida, è golosa, davvero sembra crema, sembra una torta, sembra qualcosa di dolce da mangiare proprio gustandosela. Ma si sentono note fiorite, fiori bianchi sotto, che cercano di smussare un pochino quella dolcezza e poi impetuosamente entra dentro una nota salata che cambia completamente il gioco in tavola. Le carte in tavola, cambia completamente l'odore, nel senso che lo fa diventare qualcosa di diverso. Non è al solito vanigliato, non è un gourmand, è un qualcosa che gioca su queste due note che si mescolano finché diventano una nota sola. È davvero, è una nota salata dolce, è un gourmand per l'estate, se volete, è qualcosa di diverso dal solito, diverso dalle solite vaniglie, busi, magari un po' fumose. Questa è una vaniglia salata ed è un profumo strepitoso. Si sente davvero tutto subito, non ha una grande evoluzione. L'unica evoluzione che ha è che perde un po' quella dolcezza con l'andare del tempo e rimane sotto qualcosa che somiglia a Black Sea. Diverso, un pochino più fresco al mio naso, però somiglia a Black Sea. È molto forte, è davvero molto forte, comunque si basa su un profumo che è una bomba atomica, perché Black Sea, sapete, se avete visto il video, come l'ho inteso io. Questo profumo è davvero molto forte, ma è anche molto carico, ma in maniera fresca. Quella dolcezza non è esagerata, quella dolcezza è sempre stemperata dalla nota salata e da quell'acidulo che c'è in apertura. L'apertura infatti sembra quasi, non so come, una nota agrumata. Io sento come del limone, ma non c'è il limone in piramide. C'è comunque qualcosa di acidulo, c'è qualcosa di dolciastro, che ha quel dolciastro. Probabilmente è davvero la vaniglia che si mischia con altre note e crea questo accordo che ricorda il limone. Insomma, ricorda davvero, come diceva il buon Kevin, una torta al limone. Non avendo una grande evoluzione sulla pelle, in asciugatura potrete già immaginarvi che vi troverete quella nota salina un pochino polverosa, ancora qualcosa di fiorito, fiori bianchi, comunque quella freddezza data dai fiori, però con in più una sottile nota vanigliata, un ricordo di vaniglia, qualcosa sarà rimasto, però non tanto da essere una nota principe, diciamo. Quell'effetto agrumato invece se ne sarà andato del tutto, quindi è per quello che sono un po' dubbioso a consigliarlo per l'estate, perché teoricamente secondo me questo profumo funziona. Il fatto è che è davvero molto potente, se lo usate d'estate usatelo di sera, e comunque non al chiuso, ragazzi, non usate questo profumo al chiuso, perché no, ma seriamente, potreste dare fastidio a qualcuno. Dare fastidio è maleducazione, ragazzi, fatemi fare il papà un attimino. Quando all'aperto quella freschezza tende a, appunto, secondo me, a farlo risultare più fresco. Quella dolcezza non è esagerata, come vi dicevo, quindi secondo me d'estate all'aria aperta si può anche usare. Complimenti per il salto. Per la primavera credo che sia più che perfetto. Il fatto è che questo profumo va bene anche per l'inverno, per quella carica che ha.
è un profumo che si fa sentire anche col freddo. Non emerge tanto la nota dolce col freddo, la sentite voi, si sente anche attorno a voi, ma d'estate si sente molto di più, ve lo assicuro. Quindi io con questo, ragazzi, ho concluso. Ancora, Dream Sea di Lorenzo Pazzaglia è un amico, però se pensate che io sia stato di parte, beh, avete completamente ragione, come posso non esserlo. Però davvero questo profumo ormai l'hanno sentito tutti e se ne parlava già ancora prima che uscisse, quindi probabilmente l'avrete già sentito anche voi. Volevo solo darvi la mia. Ragazzi, con questo vi saluto. Ci vediamo alla prossima. Ciao!